Da filastrocche in cielo e in terra. Che belle parole se si potesse scrivere con un raggio di sole. Che parole d'argento se si potesse scrivere con un filo di vento. Ma in fondo al calamaio c'è un tesoro nascosto e chi lo pesca scriverà parole d'oro col più nero inchiostro. Questo testo è stato scritto con i loro ricordi e con molte delle loro frasi che abbiamo scritto su un cartellone e poi ricomposto. Il sole splende ovunque, sulla terra e sul mare, e ogni cosa fiorisce nella sua stesura definitiva. Il sole splende ovunque, sulla terra e sul mare, e noi siamo creature della terra, abbiamo corpi che restituiscono il sole sotto forma di ombra. Noi ci abbracciamo, ci identifichiamo, abbiamo a volte protezione e rispetto per quello che siamo e così prepariamo il tesoro nascosto della memoria. La malattia non è una colpa. Ho camminato fino alla punta della penisola per guardare i due mari. Quando i soldati mi trovarono in piedi tra i due venti salati dello Ionio e del Tirreno, non volevano credere che io fossi arrivato dove finisce la terra, solo a guardare fuori dalla terra. Ricordo il sole e il vento da ragazzi al mare, quando tutto brilla ed è pulito, e tutti quei bambini sotto il sole sembrano tanti giochi colorati. Ricordo che la sabbia assorbiva le onde, come la carta assorbiva l'inchiostro dei nostri pennini. Poi sono andata dove comincia il canto delle cicale, dove il vento separa le spighe del grano come i capelli di una ragazzina e i serpenti senza strategia strisciano al fondo grosso della terra. Ma adesso tutta quell'ombra e quella solitudine sono parole scritte con la luce. L'inchiostro è una povera cosa che da sola non vale, ma se la utilizziamo per scrivere di noi, diventa oro. Il sole splende sulla terra ferma e sulla forma mobile del mare. Il sole dà la vita come una donna. I boschi, incontrarsi delle ombre e in un lontano sconosciuto il mare sembrano cose esterne. Ma se scrivi ti accorgi che sono cose nostre profonde. Noi, leggendo, si vive un'altra vita. Scelgo questa perché significa esattamente la stessa cosa che ho riscoperto insieme a loro quest'anno, cioè che nel setaccio a un certo punto rimangono soltanto i bei ricordi. Ti porto la ginestra che non ricordi. Una volta eravamo sedute su una sabbia piena di energia solare, con le gambe intrecciate alla luce, ancora altra luce, margherite, sabbia, profumo, i dettagli del viso che io adesso vedevo da vicino, bello come il sorriso di mia madre. E i bambini avevano nel petto un cuore largo. Se qualcuno piangeva, cercavo di calmarlo con la mia calma e con me camminavano tutti. Ed erano contenti, si volevano bene. Io sono stata benissimo, sempre. Anche adesso che sto qua, io vi voglio bene. È tutto pieno di fiorellini per terra gialli, solo c'è l'incavo nel bosco tra i cespugli perché c'è stata la guerra. Io, come questa terra che si ricopre di fiori ancora e ancora, non ricordo più il male. Adesso ho solo tanta malinconia per la mia terra, per quest'isola piena di luce che non ricorda il male.